ciao a tutti sono giulia miss mamma dolcezza evergreen nazionali 2021 e adesso vi dirò la mia poesia il natale che vorrei evviva arriva il natale nasce gesù si prepara l'albero il presepe le luci i regali tutti a pranzare e festeggiare in compagnia un periodo magico gioioso fino all'epifania che tutte le feste porta via tutti vorremmo viverlo così ma non è così il natale che vorrei è un natale senza guerra odio violenze e razzismo natale di amore pace e serenità ci vorrebbe più saggezza e unità da parte di qualcuno che non ce l'ha caro gesù bambino tu che sei a noi vicino aiutaci ad amare non ad odiare ad amare noi stessi la vita e tutto quello che ci circonda auguro di cuore a tutti gli amici miei buon natale aspettando i natali che vorrei auguri a tutti da giulia